Oh Nella nostra e lo guidano le stelle, fuori e fuori la sua propria. Ma anche lì dove c'è il problema? Non è sicuro. Non è sicuro. Ma non è sicuro che la dura sorte del fascista vi è tradito. Ma non è sicuro che la dura sorte del fascista vi è tradito. Ma non lo potevate dire che non era la cosa. Non è rimasto in bocca. Non ci aspetto la bandiera. Non ci aspetto la bandiera. E' ancora andò la rossa sua bandiera. Vittoriosi al finti del rischio. E' ancora andò la rossa sua bandiera. Vittoriosi al finti del rischio. Vittoriosi al finti del rischio. E' ancora andò il rischio. Vittoriosi al finti del rischio. Vittoriosi al finti del rischio. E' ancora andò la rossa. Va bene eh? Grazie.